E ora stiamo per parlare di due libri molto particolari che sembrano raccontare una storia del passato e tuttavia è piena di insegnamenti, a parte l'interesse intrinseco delle storie che vengono raccontate. Salutiamo in collegamento con noi Salvatore Mugno, buon pomeriggio. Salve, buon pomeriggio. Grazie per essere con noi. Stiamo parlando di due libri, Sentenze di ghigliottinati in Sicilia e poi Decollati, storie di ghigliottinati in Sicilia, pubblicato dalle edizioni di Navarra Editore. Due libri molto interessanti per tante ragioni. Intanto, la prima cosa che colpisce leggendo il suo libro, Mugno, lei a un certo punto dedica delle pagine a uno, forse l'unica ghigliottina perfettamente ancora conservata e forse addirittura funzionante in Italia, e colpiva leggendo il suo libro come abbia funzionato, diciamo, in modo imperterrito sia sotto il governo dei Borboni che sotto quello dei Savoia. La pena di morte non guarda in faccia le distinzioni politiche, Mugno. No, assolutamente. Entrambi i regimi evidentemente avevano bisogno talvolta di inscenare queste manifestazioni, insomma, che fossero di insegnamento per la gente. Senta, fino a quando ci sono state esecuzioni capitali in Sicilia? L'ultima che io ho registrato per quanto riguarda la ghigliottina che conserviamo a Trapani è del 1870. Immagino che più o meno sia quello il periodo in cui cessano queste esecuzioni. Anche in altri stati, anche per esempio nello Stato Pontificio, l'ultima volta che viene utilizzata la ghigliottina è proprio il 1870, perché cambiava, si vede, in quegli anni la sensibilità, e quindi le condanne a morte c'erano sempre, ma non venivano eseguite c'erano naturalmente fino al 1889, data di emanazione del codice Zanardelli che eliminava la pena di morte. Beh, almeno per fortuna nel caso dello Stato della Chiesa del 70 finisce di esistere. Senta, come nasce la curiosità per questo tema? Da dove è partita l'idea di questi due libri, Salvatore Mugno? Sì, la curiosità nasce proprio dal fatto che io vivo accidentalmente, se vogliamo, a Trapani, e quindi questa ghigliottina l'ho sempre vista. Ho sempre cercato delle notizie, ma non ci sono fonti bibliografiche, nessuno se n'era mai occupato. Diciamo che da almeno 110 anni si poteva cominciare ad occuparsene, però purtroppo, come molte cose accade, insomma, si arriva un po' in ritardo talvolta, e quindi, insomma, mi sono messo a lavorare in prima persona, ed è stato un lavoro durato circa 5 anni nell'Archivio di Stato di Trapani e nell'Archivio di Stato di Palermo, per dare delle risposte che erano sulla bocca di tutti quelli che visitavano questa ghigliottina che si trova esposta al Museo Pepoli di Trapani da più di 110 anni ormai. Lei dice ancora, facendo tutti i debiti scongiuri, in teoria ancora funzionante. Sì, praticamente è l'unica esistente in Italia che è pienamente completa, è messa, diciamo, è montata, ha tutte le sue parti, dalla bara ai gradini che portano sul palco, il patibolo, la lama, tutto quello che occorre. In teoria si potrebbe rimettere in funzione. Ecco, non diamo idee a qualcuno che sarà lì pronto a metterla in pratica. Senta, quali erano anche delle sue ricerche di archivio? Le persone che poi venivano condannate alla pena capitale, che la subivano la pena capitale? Che tipo di persone erano? Per lo più, per quanto riguarda la ghigliottina, si tratta di persone, diciamo, semplici, persone che si trovavano, diciamo, persone normali, tra virgolette, la gran parte, che si trovavano a commettere dei reati. Per esempio un uxoricidio, un omicidio, una grassazione con omicidio, un atto di pedofilia che finiva con un omicidio, quindi persone che non avevano necessariamente un curriculum criminale, perché di solito le persone che avevano invece una storia criminale molto più complessa venivano impiccati o fucilati. Quindi c'è anche la differenza, diciamo, la pena anche un po' relativa al grado alla gravità del reato o dello stato sociale del reo? Sì, in qualche modo di fatto accadeva questo, perché io ho notato che molti, per esempio, che avevano costituito comitive armate, che erano mafiosi, ante litteram, eccetera, venivano di solito fucilati oppure impiccati, perché magari i reati venivano considerati di una gravità tale che venivano giudicati o da commissioni speciali o anche dalla commissione militare, e quindi erano di competenza di questi organi, mentre le persone comuni che si trovavano ad uccidere, che so, il marito dell'amante, questi qua avevano un trattamento, tra virgolette, di favore, perché in fondo essere ghigliottinati era una maniera più onorevole di morire rispetto a quello di essere
attaccati a una corda, insomma, alla forca, ed essere lasciati lì a morire. Comunque mi sembra di capire da questi tuoi 2 libri, diciamo, la condizione sociale delle persone condannate alla pena capitale comunque non erano particolarmente, diciamo, persone benestanti. No, non si tratta, io ho individuato 24 esecuzioni nel territorio di Trapani dal 1820 fino al 1870, e le qualifiche che avevano erano di panettiere, barbiere, venditore, carbonaio, sarto, in qualche caso benestante, che era considerata quasi un'attività, insomma, perché era come professione benestante, oppure borgese, oppure civile, ma erano, diciamo, pochi casi. Poi c'è stato il caso di una condanna di un notaio, Andrea Di Blasi, nel 1864, però poi questo la fece franca perché nel 1872 riuscì in appello a farsi assolvere. In un primo momento riuscì a scappare, fu latitante per molti anni, e poi grazie alle amicizie politiche, mafiose, nel 72 la fece franca. Quindi diciamo che purtroppo da questo punto di vista, come diceva Vincenzo Consolo, che molte volte scrisse di questa ghigliottina, ogni volta che veniva a Trapani andava a guardarla, e poi magari spesso scriveva degli articoli su quotidiani nazionali, ma anche in alcuni suoi libri. L'intuizione è che diciamo, non avesse tagliato teste di persone importanti, diciamo, è stata giusta, sebbene lui aggiungeva ce n'è anche di mafiosi. In effetti alcuni mafiosi invece sono finiti sotto questa lama. Io ho documentato almeno un paio di casi, uno di Marsala, di un tale Marino Cozzo. Mugno, ci sono testimonianze dirette dei condannati a morte, non so, dichiarazioni prima dell'esecuzione, qualche cosa, sì, qualche traccia? Qualche piccola traccia, perché chiaramente queste tracce tendevano a nasconderle, perché quando praticamente venivano fatti poi i verbali di esecuzione, l'usciere che veniva incaricato dal procuratore generale del re di fare il verbale, chiaramente si guardavano bene dal mettere eventuali reazioni scomposte. Però per esempio in un caso mi è accaduto di trovare un condannato, una persona che aveva ucciso praticamente l'amante, aveva ucciso il marito della propria amante, insieme in complicità con la propria amante. Nel momento in cui i giurati si pronunciano e lui capisce che sarà condannato a morte, sviene, prima si mette a piangere disperatamente, poi sviene, quindi poi viene portato fuori dall'aula, viene visitato, e dopo un po', insomma, viene comunque rimesso in aula, viene condannato a morte, e poi sarà... Qui sono anche delle tracce minime di queste persone. Sì, diciamo proprio tracce minime di reazioni umane, perché di solito, come dice anche Albert Camus in un suo celebre saggio, Riflessione sulla ghigliottina, questo mezzo di esecuzione per giustiziare le persone era ed è talmente raggelante che di solito le persone neanche, forse gli viene meno perfino la parola. Certo, non è una condizione incredibile. Mugno, l'ultima cosa che le chiediamo è: vive ancora, diciamo, perlomeno la preoccupazione, il pensiero, è a Trapani, è conservato in un museo, in qualche modo è ancora vivo nei discorsi, nelle aspettative, Ma secondo me non tanto, perché proprio il fatto che nessuno abbia voluto approfondire la storia di questa ghigliottina è un modo di rimuovere la storia della Sicilia, perché poi attraverso la storia della ghigliottina, che può sembrare di per sé un argomento così un po' granguignolesco, un po' macabro, eccetera, però si entra nella storia della giustizia, nella storia dell'economia, nella storia della società della Sicilia e delle persone appunto che vengono condannate, e quindi si vede quello che eravamo e quello che in parte siamo ancora, e speriamo di non essere più. Mugno, grazie. Mugno, grazie. Salvatore Mugno, grazie. Decollati, storie di ghigliottinate in Sicilia, sono 2 volumi, e sentenze di ghigliottinate in Sicilia, pubblicato da Edizioni Navarra.